10 minuti sono fermato. Ciao Cristian, buongiorno. Domani qual è il pericolo più grande nell'affrontare questa partita? L'idea che possa essere una squadra alla vostra portata oppure cos'altro secondo te? Secondo me il fatto di magari sottovalutare questa squadra. Abbiamo visto che l'andata a Marsiglia, insomma, anche se abbiamo vinto, però soprattutto negli ultimi minuti ci ha creato diverse difficoltà e quindi è una squadra che ha dei valori, ha delle qualità individuali e bisogna stare attenti a questo. Sicuramente abbiamo il fattore di giocare in casa con i nostri tifosi, quindi sicuramente ci saranno una marcia in più per far bene e cercando di portare a casa il massimo, che sarebbe la vittoria. Corriere del Mezzogiorno. Ah scusa, facciamo prima la traduzione, scusa. Christian, bonjour. Quel est le danger le plus grand pour le Napoli? Est-ce que c'est pas le fait que cette équipe peut-être soit à votre portée? Oui, en effet, peut-être que l'on pourrait sous-estimer cette équipe de Marseille, car à l'aller, nous avons gagné, certes. Toutefois, nous avons eu des difficultés au début de cette rencontre. Ils nous ont créé des problèmes, donc il va falloir être bien attentif. Ils ont des joueurs de qualité. Je pense qu'avec l'aide de notre public et le fait de jouer au San Paolo, nous allons faire le maximum pour remporter les 3 points. Buoni. Buongiorno Cristian. Tu sei tra quelli che la Champions League qui l'hanno già disputata 2 anni fa e siete usciti praticamente senza mai perdere, no? Una sola sconfitta che poi vi è costata cara. Sono passati 2 anni, quindi in qualche modo la squadra è cresciuta, è andata avanti. Come vedi oggi il Napoli diverso rispetto a 2 anni fa in termini di maturità, di crescita, e se certi errori che sono stati fatti sono stati in qualche modo già corretti? La società ha grandi ambizioni, lo si è visto che in questi ultimi anni la società ha fatto delle spese importanti, ha acquistato giocatori importantissimi e vedi soprattutto quest'anno. È arrivato un allenatore, secondo me, uno tra i migliori in Europa, anche secondo me mondiali, e quindi è un segno positivo, è un segno che questa società ha voglia di crescere e ha voglia di fare bene. È normale, fino ad ora, soprattutto in Champions, abbiamo fatto benissimo, siamo in un girone molto, molto competitivo, però siamo sempre riusciti a dare il massimo. Sono arrivati giocatori importanti, di esperienza, e io penso per il futuro questo Napoli possa fare ancora meglio, perché come ho detto prima ha le potenzialità e soprattutto ha la voglia di dimostrare anche sempre il suo valore, sia in campionato e come in questo caso anche in Europa. Christian, tu as joué déjà la Champions League il y a 2 saisons avec le Napoli. Est-ce que tu penses que cette équipe a progressé? Comment vois-tu la progression de ce club? Oui, en effet, le Napoli est un club différent par rapport à il y a 2 ans, une équipe différente. Nous avons des ambitions, on l'a constaté, le club l'a constaté lors de ces dernières années en recrutant des joueurs. Cette année encore, le club a acheté des joueurs de grande qualité. Puis il y a l'un des tout meilleurs managers, l'un des tout meilleurs entraîneurs européens et même au monde qui est arrivé. C'est un signal donc très positif qui est envoyé vers l'extérieur. C'est un club qui a progressé, qui compte encore progresser. Pour l'instant, nous avons obtenu de bons résultats en Champions League, dans un groupe qui est assez relevé, mais on a donné le maximum jusqu'ici. Dans le futur, nous espérons encore nous améliorer, obtenir de meilleurs résultats et montrer à l'Europe tout entière que nous entendons nous progresser encore. Radio Kiss Kiss. Buongiorno Christian, domani sera meglio, la sfida in Champions League con l'Olympique di Marsiglia, domenica la super sfida in campionato con la Juventus. Possiamo dire che in questi giorni il Napoli e voi volete fare la voce grossa sia in campionato sia chiaramente nella massima competizione continentale? Quello che ti posso dire è che ad ora pensiamo solo a Marsiglia. Quello che sarà dopo domani ci penseremo più avanti. Noi in questo momento il primo obiettivo è la partita di domani, vogliamo far bene, vogliamo continuare a far bene nel nostro girone. Sappiamo, ripeto, che non è facile, però quello che ti posso dire è che al momento pensiamo solo a Marsiglia.